bestia di gioial di marangela quartieri un mio me soffre che che scalcia sul fondo di questo chieto piroscafo giù nella estiva il passaggiero più vivo batte in sui colpi che lo tiene serputo e che cosa vuole questo bastardo bambino che scalcia nel fondo di me mi soffre la sua bandiera estropiciata non ha nessun vento è murato il bambino più vivo murato sul fondo con la sua magra manina mi stringe il cuore al mattino un poco stringe e duele che cosa prometto quest oggi al mio prigioniero con quali false parole io tengo zitto con un giorno intero